ma cosa no no la bestia mia più no senso di tutta la mia vita io ne conosco tanto le bestie mie sono tante di imparare tutte quante fanno cagare tutti i santi porco dio se sono tanti non si ferma non si ferma non si ferma spingere non ce la fai all'indietro vai capito non soccorso perché non mi fa crashato la roba no troppo vai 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 vai! vai che mi coi io! una forza di quella madonna Cristo di ocaima NON FRENAAA guardate che cazzo fa, che cazzo aiuto! mi sparano! mi stanno sparando! che cazzo? che succede? Si è cappottato col triciclo, gli hanno sparato e è morto Però io rimanevo in piedi sul triciclo Rimanevo in piedi sul triciclo attaccato al muro No, la mia moto Guardatevi, guardatevi Soffro di personalità multipla Solo io lo posso sentire Ok Ciao pulotto Mentre si rialza cambia personalità Sapete che se io continuo a fare un backflip Un backflip Un backflip È morto L'investito è morto Ma io lo so mitraghetta Mia, mia, mia Ma che c'è una carina insulta Vabbè Cosa, però sali Cosa? No, quella roba lì non è a due fossili Aspetta Me lo segna come quad La chimera me la segna come quad Ma dai Si anche a me Oddio Un elicotero si è scherzato Poi c'è la polizia C'è la polizia che sta prendendo la mia scia Vieni, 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 vieni Polizia attivate Oddio Mi sono ribaltato anch'io Mi sono ribaltato anch'io Oddio Visto? È quella che tirano per cazzo Salve Buon salve Questa moto è fuori produzione Sì ma ha un controllo Però questa moto è scoperta Super nonno sul triciclo Nonno, che bel triciclo Stavoto ormai è fuori produzione La fallo sul tannone Anche ce l'ho mi sembra Ma vedi ben Il triciclo Super nonno sul triciclo È troppo pesante Sono troppo veloce Perché sono giove Impenna Impenna Sì che impenna Ho impennato sull'auto Della Aspetta, aspetta In penna Impenna Un attimo Sto drittando È un volato via No, sei libero Moto scappa Sei libera Stai ancora sotto il luculo Dio Ma guarda se ne sta andando È scomparsa Ha fatto un ritorno al futuro Bellissima È bellissima dai Non è cagata È più bello Davide Ho visto Capri volare Facendo backflip Dai vi apro ragazzi Davide Vedi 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 Flipp Flipp Quanto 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 Ha fatto Ah Io non Io non La moto Che ci Siamo Andando a Cambiare Nessuno Mi sta Dietro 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 Troppo Veloce Non so Perché sta moto Una volta Andato Qui Ho fatto Un No Sono Mordi Se io Devo spaccare il cancellino E ho Perché poi Gp le per terra Se acerano ruote Non si può Non si può Spaccare il cancello Liberatevi Aiuto Sei vero Che poi scavalcare Oddio Non si poteva scavalcare Io vedevo una cosa Che si poteva scavalcare Però Prendi la moto E seguimi Gabri Dai riportagliela Aspetta La riporto Perché devo andare a prenderla mia Sì la moto Sto andando dritta Ho compisciato Un poliziotto Che ragazzo Hai spettato davanti Una volta Ti faccio il pesto Gabri Seguimi Guarda Scompa a casa Seguimi Vediamo Uè Oddio Dove sei L'ho venito Che cazzo fanno le moto Sto mangiando Warride No Non con questo Aspettate Con Come si chiama Con il Dicono il quad Quello lì Minchia fa tanto Di quella cover Sì Sì Veramente Chiama la sicura Io l'ho venduto Credo Non tu Ci passa Ci passa Ho sfondato Un palo Non è successo Nulla Ok Raga Attenzione Allo stante Bello del mondo Aspetta No Non lo potrai fare Senz'io Sto arrivando No Mi è ucciso Mi è ucciso Mi è colpito Con la moto Si è scherzo Non è successo Nulla Ora Stessa auto Di prima Ma Mazzata Tu ora muori Gabri Gabri Fermo Gabri Fermisciti Fermisciti Guarda Seguimi Girati di qua Oh aspettatemi Anche a bassa Quota Diciamo così A bassa quota Cos'è? Lui riesce a fare Ah no Adesso non è riuscito Perché Non so Per me fa split E' una mia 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 Oddio no Non è che ce l'ho dire Non è che ce l'ho Facceva split Non è che ce l'ho dire Il bicicletta No No Sta muorendo Sto muorendo Sto muorendo Ahia Ho un dollaro Ho un dollaro È un Parca pagato un meccanico E non ho ancora Bastante soldi Per le bollette Della tv E' rizzo Io non pago affitto Non pago affitto E' una parola Non so come ho fatto La parola Oh raga Mettete l'informazione Oh Gabri Qua Devo fare questo Davide Devo fare questo No dai Vieni qua Gabri Oh mettetevi Dove sto sparando E' che dove c'è Beh dove c'è Eh sì Vai Beh dove c'è vacca Vieni capo Ok Guardate No Forse è per il tuo luogo Ma Ma Ciao Scusate Scusate Ho sbagliato Ho sbagliato Un attimo Un attimo Un attimo Scusate Fermi Questa la moto E' la vita Dai Stai fermi Ma Non lo vuoi più Un attimo Un attimo Ok guardate Aspettate Ma ho anche detto Va in formazione Da sole E parte via la moto No Zodigile Perché non ce l'ho fatto prima? Oh ma che te Non c'è qualcuno mi ha visto? ho fatto tipo una... no, ho uno sputo di vita se mi continuo, perchè ce lo voglio? stai via via, ok ma c'è una roba che merda non so no, dai c'è stronti, non l'ho visto ma è possibile che quando ci siete voi non lo fa? portate sfida guarda, non lo fa più, aspettate no, assolutamente dai, gatti smesso no, ok, sta moto non ha autocontrollo dai, dai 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 Scusate! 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 Mi sei auto sparata alla moto e hai bucato una gomma Guarda che è magia! Magick! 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 Oh raga! Magick Nick This is Magick! No! No! Aspetta che salgo! No! Pilota Garry Direi cosa? Andre non mi racconto tutto di merda Si va a fare un po' di rara Pilota che può scendere Pilota! Pilota! Ma cosa? Pilota! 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 E' di con la coloscia che sembra che c'è il... Non so, ne? Tu! Che fa' se c'è il risparmio? Sto facendo il controllo Allora! No! Non sono morto! Non sono morto! Non sono morto! Sono morto! Sono morto! Dai! Che che fai? Ho fatto? Aia! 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 Aia!